Maschio, passami un po' sta luce, te la faccio sentire una canzoncina romana buona. Una muta fontana, un lampione lassù, o chitarra romana, accompagnami tu. Mamma mia, sto nato come un cresceto sordo muto, eh? Ma prendi, ma vuole che dare qua, ma non sono solo a cucchiare tutto il giorno, eh? Che dici? Che fai, fai a sentire? Stamattina su sto molo mi fa una sigaretta, ma poi andiamo a ricominciamo. Insomma, tu dici che non ci vado a fare niente, eh? Non lo so, di modi... Dimmi. Che non ci vado a lavorare. No, questi, capito, vengono a piangere i miseri, i soldi, le cose, c'ho mamma, via, cose, poi gli dai il lavoro e posso suonare la chitarra, ma che... Ma come... Mo te dico io come stanno cose, va. Ma su un botto de nebbia a Roma e cantiere me appare. Stappo boscia peroni, poi mi metto i scarponi e comincio a impastare. Briaco. Soffro vertiginite. Non me l'aveva detto. So impalcatura qua su. O cucchiaio a rumena. Bravo. Fammi compagnia tu. Quella c'hai di. E mi sogno casa mia. Bella. Su lontano Romania. E ripenso mamma mia. Buona. Chissà che caso sta fa. Sono venuto sto paese per ricerca del lavoro, ma mi sa che qui c'è moro. Mi sa pure a me. Forse meglio ritornare. Zabarro sgai, zabarrebu, zabarri scusa zaza. Qui te ci volevo. Zabarro sgai, zabarrebu, zabarrebu zebusa. Zabarrosca e zabarrebu, due parole ci hanno questi. E una sala sparata quando sono arrivati qua, pensa un po' come stanno. Allora, zabarrosca sui sordi, perché questi pensano solo agli sordi. Cioè, ma che ne sai te di quello che mi costa a me sta baracca? No, a parte cazzi cazzi, mazzi mazzette, mazzette quelle di pagare, perché poi non paga niente, un salario, un contributo, niente, ma ti azzarda a non pagare una mazzetta, vedi come tu chiudo nel cantiere. No, ma io a te solo di benzina te devo licenziare. No, perché sti mercati dei braccia dove vado a pia loro, oh, ce ne fosse uno che sta dentro al raccordo. Tutti a manculo stanno. Vabbè. Quindi, tu no, come se fatturi, fai cose. Dai, chi è che non parla dei soldi? Tu ci paghi abbastanza, dici? Beh, mi pare regolare, insomma, una cosa. 27 euro al giorno. Che ne vado più? Pizza bianca de forno. Pure da mangiare. Questo è quanto mi danno se non prendo malanno per venire a lavorare. Che te mi metta a pagare la malattia? E se perdo equilibrio? Non te inaugura. Su impalcatura qua su. Faccio fine da Dimitro. Che chi l'ha visto più? L'amo murato. E mi sogno casa mia. Su lontano Romania. Bella. E ripenso a mamma mia. Chissà che caso sta fa. Sono venuto su paesi per ricerca del lavoro, ma mi sa che qui c'è moro. Mi sa pure a me. Forse meglio ritornare. Bravo, torna. Zabarrosca. Eccolo. Zabarrebu. Zabarrebu. Zebusa. Certo, non è proprio un bel periodo per lavorare qua. È figlio mio, anzi che te ce l'hai il lavoro. Zebusa. E te sei a lamentare perché poi avevamo detto due parole, l'altra era Zabarrebu. Sì. Allora questi quando sono venuti in c'avevano avevano questa parola, se la sono imparata qua, la sicurezza. Mo ci ha dato sto coso qua perché c'è sindacato, eh? Ah beh certo, perché Sicil, mi fa... Mi metto a fare brutta figura col principale. No, non ho capito. Cioè, ma fa pure male a testa. Rimane il fatto, vuoi sapere come ci andavamo noi? Come ci andavi? Ma così. Eravamo stupidi, eravamo stupidi. No, ho capito, questi muovono il casco, lo scarponcino, l'imbracatura, il moschettone, la corda. Ma io mi ricordo quando ero ragazzino, io ci andavamo col cappello di carta, scarsi, a petto nudo. Ste sere d'estate, quando a Roma non c'è nessuno, si arrampicavamo sui ponteggi, entravamo dentro appartamenti, svuotavamo da cima a fondo. Vabbè, quello è un'altra cosa. Vabbè, quindi. Sempre ladro fai. Però i ponteggi sempre quelli si ho. E se vuoi sicurezza, vedi, capote da caressa,
Dice se non te va, te ne puoi pure andare. Ricomincio a impastare, che è quello che devi fare. E mai sentito tanto solo sul palcatura quassù. O cucchiara rumena, fammi compagnia tu. O cucchiara rumena, fammi compagnia tu. O cucchiara rumena, faccio finale alla romana, fammi compagnia. Ci provo, eh? Ecco, è arrivata la polizia pure. Proteggiamo il lavoro, per favore, eh? Giorgio Caputo, Edoardo Pesce.